Nel 2002 la Fondazione Banca degli Occhi del Veneto ha deciso di intraprendere un progetto molto ambizioso, che è quello dello studio e delle applicazioni cliniche delle cellule staminali degli epiteli di rivestimento. In collaborazione con la Regione Veneto e con l'ASL 12 veneziana ha quindi dato origine alla Cell Factory, il cui compito sostanziale è quello di produrre, come se fosse un'officina farmaceutica, le cellule staminali dell'epitelio corneale in modo da darle a pazienti affetti da deficit limbare, ossia quei pazienti in cui la congiuntiva ha preso il sopravvento e quindi hanno un'opacizzazione della cornea. Dal 2002, anno di fondazione della Cell Factory, sono stati fatti circa 264 pazienti distribuiti a vari centri oftalmologici in tutta Italia. Accanto alla produzione delle cellule staminali limbari vi sono anche dei filoni di ricerca che servono per l'appunto per migliorare sempre di più il prodotto che offriamo e anche per aprire dei nuovi filoni, tipo la ricostruzione della congiuntiva, la ricostruzione dell'endotelio e la terapia genica per le malattie ereditarie della cornea. L'epitelio della cornea viene costantemente rinnovato grazie alla presenza delle cellule staminali corneali, che sono localizzate nel limbus, la zona di transizione tra cornea e congiuntiva. In seguito a traumi, ustioni da alcali o infezioni, quello che succede è che si ha un deficit delle cellule staminali e di conseguenza la perdita della capacità visiva. E nemmeno un trapianto di cornea in questo caso può ripristinare la funzione visiva perché siamo in assenza delle cellule staminali che ripopolano poi l'epitelio corneale. Quello che è possibile fare però è quello di ripopolare il limbus del paziente attraverso la terapia cellulare. In questo tipo di pazienti un piccolo prelievo bioptico in una zona di limbus risparmiata dall'evento viene prelevata in un intervento di superficie in anestesia locale e portata al nostro laboratorio. Le cellule staminali verranno poi coltivate in laboratorio, espanse e successivamente piastrate su un carrier che è la fibrina, un supporto biodegradabile che verrà poi applicato sull'occhio danneggiato del paziente e questo consentirà al paziente stesso di ottenere una nuova funzionalità visiva identica a quella che aveva prima del trauma. A seguito dell'intervento, per un periodo di qualche mese, l'oculista fa un monitoraggio abbastanza importante della situazione post-operatoria e ad una distanza di 10-12 mesi dall'intervento di terapia cellulare viene fatta una valutazione definitiva sui risultati e l'efficacia dell'intervento stesso ed eventualmente viene presa una decisione per ulteriori interventi per il ripristino della funzionalità